Zan confuzza. No, davvero, qualcuno mi spiega? Davvero avete dato la stessa edizione dei mondiali a Spagna e Portogallo? Cosa potrebbe mai andare storto, signora mia? Ai, madre mia, Portogallo, tu sabes jugar a football? Io non lo creo. Neanche tiene stadio. Tengo questo, però. Se vinco, mi ridai la Galizia. Ma a sto punto non potevamo fare Italia, San Marino, Vaticano e Canton Ticino, scusa. Stavo pensando di ospitare i mondiali, ma non di partecipare. Per lasciare una chance anche alle altre nazioni di vincere. Livello di umiltà, Pamela Prati, proprio. E in 7 anni possono succedere un sacco di cose brutte. Strano che gli organizzatori del mondiale abbiano pensato che ci sarà ancora qualcuno di vivo fra 7 anni su questo pianeta. Che inguaribili ottimisti. Sono già uscito dall'Unione Europea. Se mi girano le balls esco anche dalla FIFA. La danza della pioggia non ha funzionato. Madre mia. Bolivia, che tu haces? Il piano è il seguente. Bombarderemo le nuvole con ioduro d'argento per creare la pioggia. Sono tutta a testa. Cosa potrebbe mai andare storto, signora mia? Ciò tengo miedo. Non pensi possa essere un pochito peligroso? Davvero vuoi inseminare le nuvole e modificare artificialmente il clima? L'effetto serra non la prenderà benissimo. È da me che volete se non piove, vi ho fatto cantare una canzone. Come dicevano gli antichi, a mali estremi bel tempo si spera. Ai, madre mia, non faceva così? Come era? Devo cercarlo su Google. Se pasticci con i moti conventivi delle correnti ascensionali, potresti creare un effetto domino che avrebbe delle conseguenze devastanti su tutto il clima globale. Ai, madre mia, Argentina, come tu eres drastica! È solo un poco di lluvia! Ma è legale sta cosa? Sentite un po', sono a casa mia, faccio un po' quello che voglio, eh! La Russia bombarda l'Ucraina, Israele bombarda la Palestina e io non posso bombardare due nuvolette! Ma cosa c'entra? Ma viviamo nella foresta pluviale, non ne abbiamo abbastanza di pioggia. Oh, credevo anch'io, Brasile, ma quest'anno la siccità, signora mia, guarda, ma è una gioia proprio. Oh, beh, gli americani sono decenni che modificano il clima, che vuoi che sia. E Bolivia? Hai condotto delle indagini scientifiche per sapere le conseguenze del tuo gesto? Non c'è nulla di cui preoccuparsi, ho seguito un tutorial su Facebook. Andrà tutto bene. Oh, Gesù, Gesù! E lasciatelo un po' lavorare, oh! Quella pioggia ci farebbe un gran comodo. Cile, non te l'ha ordinato mica il dottore, sai di investire tutto in avocadi. No, raga, non piantate avocadi, fidatevi. Ci vogliono 70 litri d'acqua per far venire su un avocado solo. Più che un frutto è un cammello! È per quello che siete senza acqua? Ah, non lo so, guarda, Brasile, io viaggio a coca e caffè. Infatti a volte sono un pochino nervosa! Ma perché dormo poco? È colpa del sistema economico capitalista che ha distrutto le piccole economie rurali, obbligando i campesinos a coltivare frutti atti all'esportazione. Zitti, zitti, che devo vedere se piove, allora? Sì, pare che vai a sciovere. Stati Uniti? La Bolivia sta usando le scie chimiche per alterare il clima. È un complotto, signora mia. Qui c'è ancora il sole. Dite che ho fatto una cazzata. Dite che è meglio se continua a fare danza dalla pioggia. E Spagna? Hola, Mexico, che pasa? Ai, madre mia, quanta maleducazione che tienes. Buongiorno Maria, buongiorno Palinsesto, sono la California. Ma chi ti conosce, California? Sono io la California. Ma come ti permetti, California? Sono io la vera California. Scusa, c'ho il sole, l'umare, le palme. Pure io c'ho il sole, l'umare, le palme. California, quando parli con me, tu la California non la devi nominare. Brava, California, brava, brava. E ne voglio diventare una colonia britannica. Dai, Quebec, fai bravo e finisci il tuo porridge. Le Canada c'est joli, ma non ci vivrei. Make America great for the first time. Ehi, güey, tu eres mexicano? No, io questo non credo. Stati cosi d'America. Sei composto solo da una decina di colonie e non hai ancora ottenuto completamente l'indipendenza? Hai già dichiarato guerra al Regno Unito, a me e al Messico. Ma io non lo so, signora mia. Sono un bambino precoce. No, Maria, io questo non lo accetto. Io voglio diventare un paese indipendente. Sono cazzottissimo. Vale, Texas. Prendo la cucchiara? Oh, no, Messico, non farmi del male. Non sei divertente. Oh, no, che paura. Guarda, tremo.
Ma lo sapete che c'è una che si spaccia per me? Sei denunciata, lo sai? America! Oh, che tu asse con la California! Por todas las S a fine de palabra. Los Estados Unidos e il México sono in guerra. Guardate, una guerra fra poveri. Lanciamogli le molliche di pane. Texas! Oh, che tu asse con los Estados Unidos. E mi California, e mi nandito. Che sta aconteciendo? Perché tutto questo? Gli è partita la Soraya Montenegro. Andiamo bene, andiamo proprio bene. È un complotto, signora mia. Madre, perdonami per mi vida bellicosa. Ai ai ai, che dolor profondo che sento in min alma. È come se mi avessero tirato fuori un pezzo di corazon da mi carne sangrante. Sorry, cos'è questa caffonata? Non puedo creerlo. Texas, io t'ho cresciuto come un figlio e tu adesso stai correndo nelle braccia di quel gringo. E anche tu, California, eri la mia chiquita preferita. Ai ai ai, che soffrimento, che dolor, che tragedia. E che fai a sceneggiata? Adesso piangi, Messico. Sì, ma è anche meno, eh. Siamo nell'800, è normale. No, non dite nada. Lasciatemi in pace. A morir di sete è nel deserto. Non merisco altro. Dai, che poi viene da piangere anche a me. California, Texas, andate. Por todos los santos católicos, le cui chiese sono piene dell'oro rubato agli indios. Dai, ai, ai. Impero spagnolo? Ai, Colombia, che pasa? Ai, madre mia, che mala educazione che tienes! Voglio provare anch'io, Regno Unito. Stati Uniti d'America, se ti permetti di farmi una pernacchia, ti chiudo dentro una scatola, poi metto la scatola dentro un'altra scatola, ti spedisco a Londra e ti distruggo con un martello. Ma allora non si può più fare niente. Che permaloso. Comando io, giusto? No, Maria, io questo non lo accetto. Ma chi ti conosce? Chi ti conosce? Scusa, so io a Colombo. Maddalena. No, Maria, io esco. Ma chi è sta Maria? Buongiorno Maria, buongiorno palinsesto, appena dichiarato l'indipendenza dall'impero portoghese. Piano Brasile, piano. Ho messo la capitale dell'impero portoghese a Rio de Janeiro, ci ho portato pure il re. Quindi sono appena diventato io il Portogallo? Sono confuso! Quindi sono un paese indipendente, però sono anche la capitale del Portogallo? Ai, madre mia, Portogal, che confusione! Basta, comando io, sono io la Colombia. Beh, allora facciamo comandare la Bolivia. Perché se non era per Simón Bolívar, noi eravamo ancora sotto gli spagnoli. Perché non c'è scritto i nomi dei paesi, quindi non è chiaro se sono a Colombia o Venezuela, vai a capire. Andiamo bene! Portogallo, puoi riprenderti il re? Ma dimmi te se uno deve proclamare la Repubblica, correrai in casa. Lo convinci tu, Napoleone, a lasciare in pace l'Europa? Finché non sconfiggono Napoleone, il re non si muove da Rio de Janeiro. Meduele Colombia, ma io esco. No, Panama, non puoi! Ti prego! Non sono fatto per la sconvivenza. Dai, madre mia! È la vita, mia morte. Oh, la vita del merda! Magari un dia i nostri destini si incroceranno ancora. Ma non è questo il giorno. Por favor, non lasciatemi! La vita è singusta. Lo sento mucho. Tanto io rimango a Colombia fino al 1903. Dai, madre mia, che soffrimento! Adesso non fa scenata, dai. Ci abbiamo provato. No, è sgusto, no, è sgusto. Che fai, mo piangi, Colombia? Io ho dato mi vida per questo paese. Sì, ma anche meno. Mi si stringe il corazon. Ma non fai psicodrammi, però. Che poi mi commuovo anche. Chi ha lottato contro gli spagnoli? Io non merito ese trattamento. Non essere così drammatico. Io ho libertato todos los países dal dominio degli spagnoli. Sì, va bene, Giovanna d'Arco, non farci del male. Panama, non sei divertente. Non è andata proprio così. Non importa, io ho luchado per la libertà. E mo luchado tutti, comunque. Io più di vosotros. È diventata una tragedia greca. A nessuno di vosotros importa de los míos sentimientos. Vabbè, che siamo nazioni appena nate, ognuno c'ha il suo destino. Facci frequentare anche altri paesi. Siamo stati una vita sotto gli spagnoli, adesso ognuno si fa un po' la sua vita, no? E il mio corazón chi ci penserà? Beh, ci sono un sacco di nazioni che parlano spagnolo qui intorno. Sì, possiamo uscire e frequentare altre persone. No, è sgusto. Io quiero solamente sciorare. E secondo voi bastano? Beh, perché oggigiorno con l'inflazione, con $94,000 ci fai la spesa una volta, eh? 94,000 cosa? E sto confuso. Non c'hai manco gli occhi per piangere. Ai, madre mia, quanta maleducazione che tienes. Si chiama solidaridad. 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 Ciò non lo sei. Ai, madre mia, perché l'espagnolo parece tan simples, ma non è su un idioma simples. Dove pensi di trovarli i $94,000? Ma poi a persona?
un suffisso, una tantum che ho intenzione di dare a chi ne ha bisogno. A los pobres. Ma voi sudamericani siete tutti poveri. Beh, ma allora non siete mai contenti, eh? E se non faccio niente contro l'inflazione, non va bene. E se non faccio niente contro il peronismo, non va bene. E se vinco i mondiali di calcio, non va bene. Me volete decidere? Guten Tag in Argentina. Che in Argentina siamo due gocce d'acqua. Se ti faccio occhi dolci, mi dai anche a me 94.000 dollari. Zono con forza. Zono è in piena recessione e crisi energetica climatica. Non è momento di fare schizzinosa. Accetterei soldi anche dalla Francia. Come sono caduta in basso. Senti, aria fina. La mia capitale è veramente Buenos Aires. È la stessa cosa. Ricordo? Chi mi sta mantenendo a Belén Rodriguez era Natalia Estrada. Quindi rientro nei canoni per chiedere il bonus. La Belén Turbognocca la conosco. Ma chi cazzo è la Natalia Estrada? Che no, Italia, ti equivocaste. Natalia Estrada è spagnola, non è argentina. Lo siento mucho. Argentina, non pensare minimamente che il mio Fondo Monetario Internazionale finanzi questa tua genialata. Voglio dire, per chi mi hai preso per l'Unione Europea che regala soldi alla gente che passa? Beh, Stati Uniti, gli accordi erano ben diversi, eh. Ti lasciavo pasticciare con la mia politica interna, ma te in compenso mi dovevi mantenere. Gli accordi erano che non avresti dovuto urlarlo ai 420. Mo adesso i complottisti filocinesi chi li sente? Shh! Non nominatela! Che sennò appare. Hola, Argentina! Ho un'offerta imperdibile che scade sabato come quelle di Potrone in sofà. Allora, se entri nella mia spettacolare Via della Seta, ti regalo mille fantastici stiglioni di miliardi di dollari, cash sull'unghia, una batteria di wok in acciaio inox 18 Mastrota, questa da AMD non la fanno, eh. E per ultimo, ma non meno importante, il nuovo Huawei con tecnologia 5G che gli americani non devono sapere che sono riuscita a fare i chip e gliela metterò nel ciuolo. Vale? Ai, madre mia, io tengo miedo. Popcorn. Popcorn? Popcorn. Vuoi dire popcorn con la R? Popcorn. Ma vai un po' a cagare. Popcorn? Anche se io preferisco pretzel. Palomitas de mais. È arrivata l'artista. Ma da dove l'hai uscita? Palomitas. Ai, madre mia, io dico popcorn. Non sei l'unica. No, non ti preoccupes, Filippinas. Io ti abbien hablo popcorn. Però io tengo un sotacchi muy americano. Meglio. Donna confusa. Canchita. È un nome? Come Manuela? Lo che? È il popcorn. E però si chiama Canchita. Conchita non è un nome. Come Carmela. No, non mi intendiste. È Canchita con A. E il nome è Conchita con O. È differente. Para mí es lo mismo. Pipoca. Bolivia, pipoca è portoghese, non è spagnolo. Vale, pero a mí me gusta pipoca. Para mí es palomitas. Al massimo popcorn. Rositas de maíz. Ay, madre mía, Cuba, come suona tan poético. Me gusta mucho. Pochoclo. Cabritas. Cabritas. Pochoclo es más lindo. ¿Lo qué? Ah, no. A mí pochoclo no me gusta. Yo prefiero cabritas. Ah, sí. Y a mí no me gusta cabritas. Yo prefiero pochoclo. Argentina. A mí no me interesa cómo tú llamas a las palomitas. Yo hablo cabritas. ¿Tú quieres hablar pochoclo? Hablas pochoclos. No me rompes las balotas a mí. ¿Entiendes? Ay, madre mía, qué permaloso. Ñe, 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 Ñe. Argentina. No me ñeñear, por favor. Vale, Chile, come tu quieres. Ay, madre mía, los chilenos. Odiosos. Argentina. Cállate, niño, que te mato. Canguil. Pa, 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 ra, pa. Pa, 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 ra, pa. Davvero in Guatemala lo chiamate pa, pa, ra, pa, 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 pa. No, Italia, no es pa, pa, ra, pa, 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 pa. La pronuncia corretta è... Pa, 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 ra, pa.
Po-po-po-ro-po. È sì importante non mescolare la sillaba, sai? Po-po-po-po-ro-cio. Po-po-po-po-po-ro-cio. Eh, come film di orrore? Pop. E sto confusa. Es popcorn. Te perdiste una sillaba. Ciò non lo sé. Io dico pop. Tote. Ai, madre mia, che confusione. Con tu fa. E io che mi lamento dalla Svizzera che dice la meteo. Guarda te, Spagna, come sei combanato. Ai, madre mia, Italia, por favor, non infierir. Disculpa, Hispanoamérica. Io pretendo un'esplicazione. Perché qual quadra non cosa. Che è tutta questa confusione? Me pare ovvio, Spagna. Disculpa, México. A me non mi pare ovvio. Esplica para mí, por favor. Tesoro, il mais l'abbiamo inventato noi, eh. Voglio dire, noi Maya. L'abbiamo addomesticato e poi abbiamo trasmesso la coltivazione del mais alle altre popolazioni precolombiane del Sud America, ognuna delle quali parlava una sua lingua, a volte imparentata con la lingua Maya, a volte no. Siccome l'abbiamo inventato noi il mais e anche il popcorn, ma anche dei difetti, nonostante la tua brutale colonizzazione e imposizione della lingua castigliana, ogni paese ha continuato a mantenere il suo modo nativo di chiamare il mais e il popcorn. A me mi pare muy ovvio. Vale. Sì, vale, México, tienes razón. Però a me mi gusta palomitas. Invece a me mi gusta... Pa pa ra pa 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 pa